Come si conviene, è doverosa qualche parola di presentazione. Apre i lavori la professoressa Maniaci, che è referente AFAM nel consiglio direttivo ANVUR. Dal 2008 è professore ordinario di paleografia presso l'Università di Cassino del Lazio Meridionale. I suoi interessi di ricerca riguardano la storia dei materiali e delle tecniche di manifattura del libro manoscritto greco e latino e la messa a punto di metodi appropriati di analisi e descrizione scientifica dei codici medievali. È autrice di un centinaio di pubblicazioni a diffusione internazionale. Fondamentali, lo voglio ricordare, le sue monografie sulla terminologia libraria, sull'impaginazione dei manoscritti bizantini, sulla struttura e la descrizione del codice medievale e il manuale di storia del libro manoscritto. Componente di associazioni scientifiche nazionali ed internazionali, per una decina d'anni è stata presidente dell'Associazione Internazionale di Paleografia e quindi a questo punto le cedo senz'altro la parola. Grazie e buongiorno a tutti. Io ho una presentazione PowerPoint. Bene, quindi non la vedo, mi sposterò e chiederò di far scorrere le slide quando ce ne sarà bisogno. Allora, anzitutto grazie. Grazie per l'opportunità che è stata offerta a me, ma anche alla dottoressa Eleonora Renda dell'unità FAM dell'ANVUR, di poter conoscere in prima persona una realtà ovviamente del cui prestigio, della cui importanza, della cui qualità eravamo già tutti consapevoli, e di conoscere anche questi luoghi bellissimi, a cominciare da questo teatro, insomma. Per questo io ringrazio ovviamente anzitutto il direttore Paolo Troncon, di cui conosco già da molto prima di essere entrata in ANVUR come consigliere, la visione e la tenacia, perché ci vogliono entrambe le cose, insomma, per poter, diciamo, soprattutto in questa stagione che per le istituzioni AFAM è una stagione veramente di particolare intensità e di importanza, per poter andare avanti e per poter trasformare appunto delle sfide, che sono delle sfide veramente di particolare rilievo, in realizzazioni concrete e di qualità. L'ANVUR si occupa di qualità. Occorre sicuramente una grande capacità di visione, ma occorre veramente anche la capacità di rimboccarsi le maniche e di lavorare perché questa visione si trasformi in realtà. Grazie per aver organizzato questo evento dedicato a una prima presentazione e riflessione sui dottorati di ricerca in ambito musicale, ovviamente anche su questo dottorato nazionale in Artistic Research and Musical Heritage, e anche grazie per aver previsto la partecipazione dell'ANVUR e addirittura per aver posto in apertura una relazione, diciamo, di una rappresentante dell'ANVUR. Perché? Perché questo, a mio parere, è davvero un segnale importante e incoraggiante per noi, il segnale di un clima positivo di collaborazione che si è ormai, credo, consolidato tra l'agenzia, le istituzioni dell'alta formazione artistica e musicale, anche il CNAM, come appunto ricordava nel suo messaggio la professoressa Cassese. E io credo che proprio si debba a questo clima positivo la possibilità che in tempi così brevi e con la frenesia che è stata prima menzionata si sia riusciti a ottenere, grazie all'impegno di tutti gli attori coinvolti in un processo nuovo e molto complesso, reso ancora più complesso dai tempi stressanti del PNRR, un risultato come quello di cui appunto oggi presentiamo i primi frutti. Nella presentazione che ho preparato con la collaborazione essenziale della dottoressa Renda, noi intendiamo fornire alcuni elementi concreti di riflessione, a partire da una prima serie di dati relativi ai dottorati AFAM e in particolare ai dottorati musicali. Non tornerò sull'iter che ci ha portato fino a qui, se non molto brevemente, insomma, è un iter che mi ha coinvolto personalmente a nome dell'ANVUR nella redazione di un regolamento che volutamente ha preso come suo modello, come punto di partenza, il regolamento anch'esso recentemente rinnovato del dottorato universitario, perché questo ci tengo a sottolinearlo, in quanto anche esponente del mondo accademico, ex presidente di una scuola di dottorato, anche il dottorato universitario ha compiuto negli ultimi anni passi molto importanti
È stato innescato e portato a termine un processo di rinnovamento molto profondo, diciamo, delle regole del gioco del dottorato universitario, che ha previsto anche, ne parlerò alla fine della mia relazione, una riflessione sulla assicurazione della qualità dei dottorati universitari. Questo per dire che il dottorato universitario parte da molto più lontano, ma che anche non era poi così avanti, e anche per sottolineare il fatto che il dottorato AFAM, che si innesta, diciamo, rivendicando però e formalizzando le sue specificità nel DM 470 sul regolamento del dottorato universitario, può cogliere anche i frutti di un percorso già compiuto. L'AFAM arriva tardi, per ragioni che conoscete meglio di me, insomma, la mancanza dei regolamenti attuativi della grande legge di riforma che risale a 25 anni fa, a traguardi che l'università ha già raggiunto in precedenza, ma ci arriva sulla scorta appunto di un'esperienza pregressa e quindi anche potendo far tesoro degli errori commessi e dei correttivi apportati nell'ambito universitario. Quindi io credo che da questo punto di vista il dottorato AFAM, che parte come una grande sfida, una sfida che non finisce qui ma che comincia adesso, parta però anche avvantaggiato. Quindi darò insomma alcuni elementi di riflessione fondati su dei dati, e concluderò appunto con uno spunto, anche una sollecitazione relativa all'assicurazione della qualità dei dottorati AFAM, che è un tema, ci tengo molto a sottolinearlo, nuovo non soltanto per l'Italia, per il contesto italiano. Io, oltre a essere per l'Ambur il referente per le istituzioni AFAM, sono il referente per le attività internazionali dell'agenzia, sono un componente del board della European Association for Quality Assurance in the European Higher Education Area, quindi l'ENCA. Dialogo quindi con le agenzie internazionali, e proprio recentemente in un convegno tenuto a Bruxelles, in un evento internazionale a cui ho partecipato, discutevo con referenti dell'agenzia Music sull'opportunità di organizzare anche un confronto internazionale che io spero possa coinvolgere anche i rappresentanti dei dottorati AFAM sulle prospettive di sviluppo di un sistema di assicurazione della qualità che abbia anche una caratura e un respiro internazionale. Cominciamo quindi con questi dati. Ecco, quindi con questa prima slide, molto rapidamente, ovviamente dato il tempo a disposizione, distribuzione dei corsi proposti, che sono in tutto, come sapete, 62, in funzione delle istituzioni proponenti, insomma, notando subito che i dottorati musicali, su cui tornerò ovviamente a breve, rappresentano la componente maggioritaria, sono 35 corsi su 62, quindi il 56% del totale. Ci sono poi anche istituzioni musicali in dottorati per così dire misti, insomma, quindi la musica è molto presente in questo panorama dei nuovi dottorati. Andiamo con la prossima slide, che credo sia interessante, a dare uno sguardo alle tipologie di aggregazioni di istituzioni proponenti, osservando che poco più della metà dei corsi sono stati presentati da singole istituzioni AFAM, ma, e a questo noi abbiamo molto tenuto a spingere in questa direzione, la restante metà dei corsi, del totale dei corsi, risulta invece dalla collaborazione fra più istituzioni AFAM, o anche si nutre dell'apporto di istituzioni di carattere diverso, di natura accademica o di natura culturale, anche di natura professionale, quindi amministrazioni, fondazioni, imprese. E quindi a me personalmente, ma credo in generale sia da registrare come un dato positivo, il fatto che sin da questo primo ciclo di dottorati AFAM, le istituzioni AFAM abbiano colto l'importanza di situare la formazione artistica e musicale di terzo ciclo, che è formazione ma è anche avviamento alla ricerca, in un contesto di rete, che è un contesto di rete tra istituzioni AFAM. Questo dottorato ovviamente nazionale ne dà una plastica rappresentazione, ma non è l'unico caso, ma anche in un contesto di rete che comprende anche attori diversi, che arricchisce l'esperienza culturale, formativa, scientifica e di ricerca dei dottorandi, contribuendo a rendere il percorso di dottorato più stimolante e completo. Non è opportuno, e quindi io mi auguro che anche nei dottorati, come dire, promossi da singole istituzioni si creino opportunità di confronto, perché non è opportuno e non è sufficiente, diciamo, svolgere un dottorato di ricerca in solitudine, individualmente. Il dottorato si nutre anche del confronto fra persone che fanno
cose diverse, che hanno interessi di ricerca diversi, che hanno sensibilità diverse. Il dottorato è una palestra e la ricerca è una palestra di avviamento alla ricerca, ma anche di avviamento, come dire, allo sviluppo di competenze molto avanzate da trasporre in contesti professionali, cosa che non può avvenire se non in una dimensione di dialogo. Ci sono poi, credo che ne parleranno altri dei relatori a questo tavolo, anche esperienze pregresse che l'Anvur ha molto voluto sostenere e promuovere, di dottorati universitari che sono stati realizzati in collaborazione anche con istituzioni AFAM. E quindi io tengo molto a sottolineare questa simmetria, perché io credo che sia una simmetria che può rimanere anche nel futuro come un elemento di arricchimento del panorama complessivo dei dottorati. Ci sono i dottorati artistici con la loro specificità che possono incorporare istituzioni universitarie o docenti universitari singoli nei collegi, ci sono dottorati universitari che si sono avvalsi proficuamente anche della collaborazione di istituzioni artistiche e musicali con frutti positivi, tant'è vero che anche quest'anno nell'allocazione delle borse previste appunto dai 2 bandi PNRR è stato possibile ancora utilizzare alcune borse assegnate alle istituzioni AFAM anche per dottorati in collaborazione con le università. La distribuzione geografica delle istituzioni partecipanti ai dottorati musicali e dottorati in generale ai dottorati AFAM dimostra un impegno diffuso su scala nazionale. Questo è molto importante perché tutti conoscete meglio di me il legame forte tra le istituzioni dell'alta formazione artistico-musicale e gli enti culturali operanti sul territorio italiano, e il legame forte che ha anche, diciamo, ricadute molto importanti, ovviamente non soltanto in termini di possibilità dei dottorandi di lavorare anche su progetti che contribuiscano sia al loro sviluppo personale e professionale, ma anche allo sviluppo e all'arricchimento del contesto culturale e storico locale, regionale e nazionale italiano. Aggiungerei anche, ne parlavamo ieri sera a cena, diciamo, l'importanza che questa distribuzione, questa mappatura anche molto, come dire, capillare della presenza dei dottorati AFAM rispetto al territorio nazionale preveda anche un'apertura al contesto internazionale. Parlavamo con il direttore Troncon di percorsi da esplorare, ad esempio in termini di possibilità di costruzione di percorsi di tesi in cotutela con istituzioni straniere, che è una possibilità che l'università sta sfruttando per fortuna, a mio avviso, sempre di più e che andrebbe implementata anche nell'ambito AFAM, così come parlavamo anche dell'importanza di rendere sempre più visibili, più forti e più strutturati i rapporti con le istituzioni culturali presenti sul territorio e anche con i ministeri vigilanti, in particolare il Ministero della Cultura, oltre al Ministero dell'Università. Sono tutte sfide che io credo che vadano percorse. Andiamo verso altri dati vari, insomma, in questa slide vedete raccolti dati di ordine diverso, in parte ovviamente già li conoscete, spaziano dal numero delle borse allocate in fase di avvio, chiaramente sono tante, sarà difficile mantenere, diciamo, ritmi anche soltanto simili a questi nei prossimi anni, ma insomma approfittare di questa opportunità offerta dal PNRR era importante. Ora, così come anche per l'università, occorre fare in modo che i progetti di ricerca dei dottorandi si traducano veramente in percorsi di ricerca di qualità, perché le borse sono tante ed è molto difficile pensare, diciamo, che tutti i dottorandi che hanno proposto i loro progetti partano dallo stesso livello. Ognuno avrà le sue specificità, ognuno andrà nella direzione, insomma, in cui lo porta la sua ricerca personale, ma anche l'apporto dei tutor e del collegio dei docenti. Ma insomma, bisogna fare in modo che il livello di qualità poi dei progetti realizzati fra 3 anni sia all'altezza delle aspettative. Questo è, come dire, un dato molto importante, anche se vogliamo una preoccupazione dell'Anvur che vale non soltanto per le istituzioni AFAM, anche sul sistema universitario è stato riversato un numero elevatissimo di borse di studio e la sfida di trasformarle in risultati di qualità non è una sfida semplice da realizzare. Vedete anche c'è il numero di curricula, in prevalenza uno solo, ma poi in dottorati più articolati e complessi come questo nazionale chiaramente sono molto più numerosi.
l'incidenza dei dottorati industriali, che per l'ambito musicale sono 5, e appunto mi fa molto piacere rilevare il dato relativo al numero di borse. Come vedete, la quota di corsi partiti col minimo di borse, che a norma del regolamento del 4,70 era 2, è pari a circa un terzo del totale, mentre le istituzioni hanno colto la sollecitazione e la sfida di consorziarsi per poter fornire ambienti di ricerca più vivaci, numeri di borse più elevate e appunto possibilità di interazione fra dottorandi anche di ambiti diversi. Quindi vedete, sono numerosi i dottorati che hanno più di 5 borse. Andiamo ai dottorati musicali. Qui farò una carrellata molto veloce, insomma. Va bene, in questa prima slide c'è uno screenshot tratto dalla piattaforma Cineca, quindi non è molto bello come tutta, diciamo, la grafica delle nostre piattaforme sviluppate da Cineca. Questi sono tutti quanti i dottorati, le titolature dei dottorati musicali. Qui noto, per quanto riguarda le titolature, un po' anche una tendenza che si nota in ambito universitario. Ci sono titolature molto generali, magari anche brevi, che coprono ambiti di riferimento molto ampie, tipo scienze e culture del patrimonio musicale, discipline musicologiche e compositive, musica pianistica italiana, e poi ci sono invece titolature più specifiche e descrittive che stringono molto su ambiti, diciamo, più circoscritti, più settoriali. In una prospettiva ideale, insomma, entrambe le tipologie possono convivere. Per quanto riguarda dottorati più specifici, ci vorrebbe un dinamismo tale da seguire anche un pochino gli indirizzi poi della ricerca, anche gli indirizzi di sviluppo del mondo delle professioni, per poter modificare, diciamo, i profili dei dottorati anche in funzione delle esigenze emergenti che, come sapete, in questo periodo sia in ambito accademico universitario che in ambito artistico-musicale vedono grandi mutamenti, grandi e rapidi mutamenti legati a diversi fattori. Io ho letto tutti i progetti, perché come sapete l'Anvur ha dovuto leggere tutti i progetti come richiesto dal PNRR presentati dai singoli dottorandi. Devo dire che molti progetti sono stati anche rimandati indietro alle istituzioni perché aggiungessero dei dettagli, perché sviluppassero meglio l'idea progettuale, perché dessero appunto una chiara percezione, anche se in poche righe, del punto di partenza e del punto di arrivo. Il dottorato nazionale musicale ha presentato progetti tutti chiari, che infatti non sono andati in controdeduzioni, e questo mi sembra, e ci tengo a sottolinearlo, come dire, un buon punto di partenza, tenendo conto che è ovvio, credo, lo dico soprattutto ai dottorandi, che nella prima fase del percorso ovviamente potranno esserci aggiustamenti, precisazioni, ridefinizioni del tema, perché tutte le ricerche, insomma, pongono di fronte a percorsi che sono in larga parte aperti e che si sviluppano poi in funzione di quello che si trova o che non si trova, o anche di quello che si ritiene preferibile, diciamo, approfondire. Andiamo alla slide successiva, con la quale abbiamo fatto con Eleonora Renda, che ringrazio ancora, lo sforzo di suddividere l'insieme dei dottorati musicali in alcune aree di riferimento. Queste aree le abbiamo costruite noi, devo dire anche con l'aiuto dell'intelligenza artificiale che in Anvur stiamo sperimentando, diciamo, per lavorare, non per sostituirsi a noi, ma per aiutarci anche a fare questo genere di esercizi. Quindi, diciamo, tengo a sottolineare che questa non è l'unica classificazione possibile, ma mi è sembrata una classificazione interessante, ci abbiamo ragionato, abbiamo pensato di proporverla in questa modalità, consapevoli del fatto che si tratta di un esercizio di semplificazione e schematizzazione che non deve far dimenticare che evidentemente tra le diverse anime del mondo musicale, quindi tra le diverse aree di riferimento dei dottorati, ci sono anche dei forti punti di tangenza o di intersezione. Comunque, questo ci può servire per fare adesso una carrellata molto veloce e approdare poi all'assicurazione della qualità delle diverse tematiche dei dottorati musicali che sono proposti in questa prima fase. Quindi andiamo alla prima tipologia, sono i progetti legati all'ambito della performance musicale, quindi progetti focalizzati su l'esecuzione, la composizione, l'improvvisazione, l'uso delle nuove tecnologie anche, ma sempre nella performance musicale. Quello che mi preme sottolineare, ma non leggerò tutte ovviamente le declaratorie, le descrizioni, è l'aspetto relativo agli sbocchi occupazionali, perché mi sembra molto importante in questo momento, lo è parimenti per l'università e per le istituzioni AFAM,
Sottolineare, i colleghi docenti AFAM e docenti universitari lo sanno molto bene, ma credo sia importante sottolinearlo, che in Italia il dottorato sta subendo in questi anni una grande trasformazione. È vero, come diceva anche la professoressa Cassese, che l'istituzione dei dottorati AFAM consentirà anche di avere nuove generazioni di docenti AFAM che siano formati ab origine alla ricerca che già si svolge molto nelle istituzioni AFAM, ma che l'istituzione del dottorato permetterà appunto di svolgere con maggiore consapevolezza e attrezzatura tecnico-metodologica e appunto concettuale. Però è anche vero che molti dei dottori di ricerca AFAM di questo primo ciclo e dei cicli speriamo successivi non farà il ricercatore o il docente di istituzioni AFAM, ma finirà a lavorare in istituzioni anche prestigiose, in contesti diversi, nei quali apportare delle competenze di terzo ciclo e anche una capacità di fare ricerca anche in contesti professionali sarà molto importante. Quindi vi prego di dare un'occhiata agli sbocchi professionali che, come vedete, sono molto vari per le diverse tipologie di dottorato. Andiamo al dottorato, prossima slide, ai dottorati che fanno riferimento all'ambito del patrimonio musicale e che quindi si concentrano su repertori musicali specifici come la musica italiana, ma anche i manoscritti. Ci tengo molto, c'è addirittura un dottorato incardinato presso il Conservatorio di Benevento che si occupa di manoscritti in minuscola beneventana, che sono quelli di cui un po' mi occupo anch'io nella mia vita professionale di storico del libro. Ci sono dottorati che riguardano il repertorio pianistico di autori italiani, la musica perseguitata, insomma il patrimonio musicale nelle sue diverse declinazioni. Ecco, questa per esempio è una delle tipologie per le quali io credo che sia molto importante porsi da subito il problema della relazione con le grandi e piccole biblioteche che conservano fonti relative a questi aspetti e costruire delle collaborazioni strutturate. Vedete che anche qui gli sbocchi professionali sono molto diversi e andiamo alla categoria successiva, musica e tecnologia. Ecco, musica e tecnologia è chiaramente l'area un po' più nuova, insomma, in cui viene esplorato l'uso delle tecnologie nell'ambito della musica, dove per tecnologie si intende, diciamo, in senso molto lato, un sistema, un ventaglio molto ampio di discipline innovative, più o meno innovative, come la sensoristica, ovviamente l'intelligenza artificiale, la biofotonica, la sonologia computazionale e così via. Quindi progetti che si occupano di argomenti come l'analisi spettrale, la codifica di pattern formali, la mappatura sonora degli ecosistemi, lo sviluppo di modelli informatici per la composizione musicale. Qui siamo alle nuove frontiere appunto della ricerca, ma siamo anche a nuove frontiere che anche in ambito universitario stanno creando sfide importantissime dell'interazione fra saperi. Andiamo avanti, interdisciplinarità e arti, categoria ancora una volta particolarmente stimolante, con progetti che promuovono approcci interdisciplinari, connettendo la musica ad altre discipline artistiche, ma anche scientifiche e tecnologiche, musica, design, arte, territori, discipline STEM, neuroscienze, per sviluppare nuovi paradigmi di ricerca, per fare non solo multidisciplinarità, quindi l'uso di più discipline per aggredire un tema, ma proprio per utilizzare un insieme di discipline per guardare alle cose in maniera diversa, quindi per poter porre interrogativi alle realtà di ricerca con un approccio, con una metodologia che non sarebbe possibile attraverso un'unica disciplina e un unico punto di vista. Ancora management e produzione musicale, questa appunto è ancora una volta una tipologia di corsi trasversali che si concentrano sugli aspetti gestionali e produttivi del mondo musicale, con sbocchi ovviamente legati al campo del management musicale in diverse declinazioni. Andiamo avanti, pedagogia e didattica musicale, non potevano mancare ovviamente proposte di taglio pedagogico, devo dire un po' meno numerose di quanto io non mi fossi aspettata. Ma insomma vedremo che cosa riusciranno a produrre, che attengono ovviamente, sono proposte che attengono a metodi di insegnamento e apprendimento della musica, teorie pedagogiche, ricerca educativa, sono aspetti chiaramente molto importanti, dovrebbero esserlo ancora più di quanto non lo siano effettivamente, sappiamo quanto la musica sia purtroppo sottorappresentata nell'ambito della nostra formazione insomma scolastica e sempre meno man mano che si va avanti nel percorso scolastico, ma insomma forse anche l'esistenza di dottorati che insistono su questi temi potrà aiutare a modificare questa situazione.
La slide successiva chiaramente non poteva mancare, fa riferimento al dottorato nazionale, ma non la commento perché ovviamente ne ha già parlato il professor Troncon e ci sarà modo di parlarne e poi lo conoscete chiaramente molto bene anche voi. Dico soltanto una cosa, permettetemi di sottolineare insomma che un dottorato così ampio, così articolato, così ricco di sollecitazioni e di articolazioni dovrà necessariamente raccogliere la sfida di conciliare la specificità di ciascuno dei curricula con la costruzione di una trama di fondo unitaria. Il dottorato avrà successo se i diversi curricula non procederanno a compartimenti stagni, ciascuno per conto proprio, ma riusciranno anche a produrre occasioni di incontro e di scambio. Questo non dipende solo dai docenti. Questo è molto importante perché spesso i dottorandi, parlo di dottorandi ovviamente universitari, sono i primi ad essere restii a confrontarsi con i loro colleghi che fanno cose diverse dalle loro, a dire questo non mi interessa perché non c'entra niente con la mia ricerca. E non è vero, assolutamente. Bisogna aprirsi al confronto anche con la diversità. Successivamente qui c'è una slide sui dottorati industriali su cui non mi posso soffermare, vado invece brevissimamente alle ultime slide che riguardano l'assicurazione della qualità, quindi l'aspetto veramente più di specifica pertinenza dell'Hamburg. Come tutti sapete, nelle linee guida correlate al regolamento, quindi nel DM 778 del 12 giugno 2024, con cui il Ministero ha adottato su proposta dell'Hamburg le linee guida operative per l'attivazione dei dottorati AFAM, c'è un ultimo paragrafo che è un paragrafo di prospettiva, è un paragrafo dedicato a porre il tema della creazione di un sistema di assicurazione della qualità per i corsi di dottorato, che fino a poco tempo fa non esisteva neanche per i dottorati universitari, ora come vedremo a brevissimo e velocissimamente è stato implementato nelle procedure di accreditamento periodico degli atenei. Prima i dottorati non si vedevano, si accreditavano all'inizio e poi andavano un po' per conto proprio. Per le istituzioni AFAM tutto è da costruire, però vedete che nelle linee guida già sono elencati alcuni aspetti su cui i nuovi dottorati dovranno cominciare a fare una riflessione che noi come Hamburg ci proponiamo, intendiamo supportare, insomma accompagnare. Faremo un primo evento, per esempio, della rete dei nuclei AFAM che abbiamo costituito un paio di anni fa per far dialogare i nuclei di valutazione delle istituzioni AFAM online il prossimo 17 dicembre, in cui inizieremo a parlare di assicurazione della qualità dei dottorati. Ci sarà anche il vostro dottorato nazionale rappresentato dal professor Troncon, ci sarà l'altro dottorato nazionale più di taglio artistico, che ha come capofila l'Accademia di Napoli, e ci saranno altre esperienze e noi presenteremo anche alcune nostre idee su come verificare l'organizzazione dei risultati dei dottorati, monitorare e supportare la ricerca dei dottorandi, verificare che i dottorandi nel rispetto del principio della centralità dello studente, che è uno dei principi fondamentali degli European Standards and Guidelines for Quality Assurance in the European Higher Education Area, cioè gli ESG, è il principio essenziale. Il dottorando che entra in un percorso di dottorato deve ricevere una formazione mirata e al suo livello, che non sia soltanto una replica della formazione dei percorsi di triennio e biennio, ma deve anche ricevere strumenti, supporto, sostegno e valorizzazione, capacità di valorizzazione dei propri risultati di ricerca autonomi, anche protezione se vogliamo, cioè dottorando in prima persona fa ricerca e la ricerca è la ricerca del dottorando, e questo è un fatto molto importante. Chi potrà monitorare questi aspetti? Ahimè, qui tornano sempre in campo i nuclei di valutazione che nelle istituzioni AFAM purtroppo portano un peso enorme. Noi come Hamburg siamo molto grati ai nuclei, anche se devo dire che si stanno cominciando a muovere nelle istituzioni AFAM, si comincia a vedere nelle istituzioni AFAM un movimento verso la costruzione di sistemi di assicurazione interna della qualità, fondati anche sulla definizione di gruppi interni simili ai presidi della qualità nelle università, che possono aiutare sicuramente a monitorare dall'interno delle istituzioni l'andamento appunto della qualità dei percorsi e anche a fornire supporto ai nuclei di valutazione.
Le ultimissime 3 slide, chiudo veramente, vi presentano a confronto quello che abbiamo fatto di recente, a partire dal secondo ciclo di assicurazione periodica della qualità delle istituzioni universitarie. Sapete che ogni 5 anni tutte le 99 attualmente università italiane devono sottoporsi ad una visita di conferma dell'accreditamento, di accreditamento periodico, e abbiamo inserito recentemente appunto un modulo sui dottorati. Modulo sui dottorati che prevede, diciamo, una declinazione in 3 sezioni, una dedicata alla pianificazione delle attività ricerca, che può servirvi come ispirazione, poi ci si può e ci si dovrà lavorare. Quindi vedete, presenta una serie di punti di attenzione che possono servire per la riflessione interna, che servono già nell'università. E le altre 2 slide ce n'è una appunto sulla valutazione, che riguarda, diciamo, il progetto formativo, soprattutto, questo voi l'avete già fatto, ma adesso lo dovete implementare, quindi come implementare un'attività di formazione mirata ai dottorandi, che tipo di tematiche inserire, come rendere visibile anche al di là, al di fuori dell'Italia, della realtà nazionale, dei confini nazionali, le attività che si stanno svolgendo, e come anche favorire la mobilità internazionale dei dottorandi. E infine, appunto, indicazioni su come l'istituzione sviluppa un proprio sistema interno di monitoraggio, sia del funzionamento complessivo del dottorato, sia dei criteri di allocazione dei fondi ai dottorandi e ai progetti di cui i dottorandi sono coinvolti, e anche un sistema che consenta di apportare in corso d'opera dei correttivi ai progetti che sono stati proposti originariamente, perché, diciamo, un progetto può essere bellissimo in partenza, ma tutti i progetti di dottorato, anche i progetti dei corsi di studio, ma i progetti di dottorato in particolare, come dicevo, come ho già accennato, devono necessariamente essere continuamente verificati e allineati anche con le richieste del mondo l'evoluzione del panorama del mondo della ricerca, e anche con le richieste di un sistema produttivo, un sistema professionale in generale, in cui molti dei dottorandi che proverranno da questa esperienza di dottorati AFAM alla fine potranno inserirsi con soddisfazione e con competenze di elevata qualificazione. Noi siamo qui per aiutarvi, ma più che per aiutarvi, diciamo, per dialogare, che è diciamo, credo l'elemento più importante in questo momento, portando appunto le competenze di Ambur per quanto riguarda l'ambito AFAM, ma portando anche le competenze di Ambur sul versante del dottorato universitario. Cioè, lo ha detto la professoressa Cassese, non posso ripeterlo io, tutto questo purtroppo lo facciamo sempre nelle condizioni di estrema difficoltà legate all'assenza del regolamento sulla programmazione e valutazione, che attendiamo da 25 anni, di cui il Ministero ci promette a breve l'emanazione, ma che ancora è in attesa di essere prodotto. Grazie a tutti.